Leggo, eh? Nella sua amica memoria. Ma non è un omaggio ad Aretha Franklin. È un omaggio a noi. Sia l'alpino quando alpeggia, che l'albino quando albeggia, l'aviatore mentre aleggia, l'amatore se amoreggia, sia la bionda quando ancheggia, la massaia quando arieggia, l'armatore quando armeggia e il somaro che asineggia, l'attendente che si atteggia, un Matteo che bambineggia, la mutanda che biancheggia, il beone che boccheggia, anche il ladro che borseggia, il contante che conteggia, il contento che corteggia, il dannoso che danneggia, l'abile che si destreggia, quello meno si dileggia, sia che sia chi favoreggia, sia che sia chi si festeggia, sia il gallese che galleggia, che il trombone che gorgheggia, sia l'ipocrita che inneggia, che il manone che maneggia, il saccente che motteggia, il nolente che noleggia, l'occhialuto che ti occhieggia, e l'ondivago che ondeggia, sia lo stopper che palleggia, che il partente che palpeggia, l'arrivante che parcheggia, l'altra squadra che pareggia, sia il tifante che parteggia, che il mangiante che pasteggia, il pentito che patteggia, il postino che posteggia, che sia il primo che primeggia, che il rabbino che punteggia, o sia un re nella sua reggia, o Mick Jagger che roccheggia, sia John Cage che rumoreggia, che il pagliaccio che sbeffeggia, sia il tenore che solfeggia, che la spalla che spalleggia, siamo tutti controllati. E diamo via i dati, o diamo via dei dati, ma che dati che diamo via?